Musica Siamo sulla linea del traguardo Si va a tagliare il traguardo A Gera Avanti a Orteno E per la Inagio del bronzo Abbiamo un serate finale Tra la Colania Tiene Remo Quello calmo Quindi si è calmato Tendiamo comunque il risposto Di questa finale numero due Della due ricoppia cadente Allora non ti dico quando fai Allora si è sui steve Si Parte adesso Tecano le colore Si